Questa è una ricostruzione di una foresta pugiale puoi immaginare che affa che c'è qua dentro molto bello, l'ha vista lui, non l'avevo notata Babbo, guarda, forest ti piace? se fosse anche qualche caglio sarebbe più bello è una foresta, ti piace? ti piace? ti piace? ah, qui sono i pipistrelli let's go, let's go come on, come on questa è la vista lui, non l'avevo vista sto guardando l'anguilla elettrica se non penso ci sia il bratico qua c'è la tartaruga Nicolò? where are you? I'm coming Nicolò? faccio il divieto I'm coming Niccolò Niccolò, Niccolò, stay there stay there Alla prossima Ah, c'è un bravico. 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 qui c'era il bradipo, adesso non c'è più c'è il bradipo, era qua Niccolò, per favore guarda qui c'era il bradipo, non lo trovo più non c'è più non c'è più guarda qui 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 for